E' solo questione di pochi giorni prima che Cesare diventi ufficialmente un tiranno. Eccolo. Il popolo vi adora, Cesare. Siete un dio. Il senato non sarà altrettanto felice. Sono un circolo di vecchi gallinacci. E io sono un lupo. Andate. E muovetevi solo al senale. E così Cesare è il sovrano dell'ordine adesso. Cesare è il padre della conoscenza. Tu e Cesare morirete. Vi state intromettendo negli affari dell'ordine. E' l'ordine più grande di Roma. Tornate in Egitto insieme a tutti gli altri schifosi schiavi. E' chiaro che inciderti sarà l'unica scelta possibile. Comando interi eserciti. Ho grande potere. Il tuo ordine sta per essere cancellato. Piegati a Cesare. Piegati a Roma. E' meglio stare con i più forti. Oggi scriveremo la storia. Cesare ti seguirà nell'altra vita. Tuo figlio se ne fa tanto osso vedendo il pugnale. Darò il tuo cuore in pastoglie a votori. Tu non conosci onore. Mi hai tanto tutto ciò che avevo. Io sono un gabinetto. Non faresti meglio scappare via. Dovevi cogliere l'occasione e fuggire. Questa volta Flavio non potrà salvarti se tu. Gli inganni di Roma non ti aiuteranno. Questa volta Flavio non potrà salire. Non mi ha mai speduto. Questa volta Flavio non potrà salvare. Non mi ha mai speduto. Vidi tì che il tuo cuore. Te maledico, lupa! Il cuore di mio figlio! Per la tua vita! Eri solo in cerca di una vendetta! Allora questa notte tu e il Mejai vi accoppierete come bestie! L'offettro! Ce l'ha l'ordine! Ho servito loro e il tuo amato Egitto! Sarò ricompensato nell'aldilà! Un'eternità! Divino e puttane insieme ai miei fratelli! L'unica cosa che ti aspetta è l'oscurità! Per il tuo nome, il tuo ordine e i cadaveri dei tuoi amati Gabinian! A povedi pure il tuo fetido cuore!